Preghiera del mattino Padre Celeste, fa che prendiamo coscienza della gloria della Tua presenza e colmaci di meraviglia e di rispetto quando prendiamo coscienza del Tuo amore per noi. Tu ci chiami ad essere un popolo scelto per cantare le Tue lodi. Aiutaci ad affidarci al Tuo amore. Per Cristo, nostro Signore. Amen. Grazie.